voilà eccoci qua dalle acque della mia amata sardegna del mare del sud ovest particolare portopino per comunicarvi che è uscito un nuovo singolo test of dream un singolo inedito un etno house realizzato insieme al grandissimo e talentuoso violinista franco australiano chiamato franco afran quindi cosa dovete fare voi dovete andare a cercare nella vostra piattaforma musicale preferita test of dream franco afran rickshaw driver in questo modo potete salire sul nostro show virtuale dove io e franco afran vi condurremo sulle strade del mondo attraverso la nostra musica e intanto mi faccio l'ultima mutatina ciao ciao musica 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 musica